Guarda il cavallo, mi pare Miami Se dico che sto sulla spiaggia di Miami ci credono? Eh? Se dico che sto sulla spiaggia di Miami ci credono? No, ma proprio non è stupido, non ripropa Eh? La fotografia? Eh? Si, pensi si del cavallo Il cavallo Poi lo scionale Si, pensi si molto paura La fotografia Il cavallo Il cavallo per il cavallo Il cavallo Il cavallo E' un cavallo Il cavallo Cerchio Grazie a tutti.